Amore belle, mi state chiedendo i cubetti al basilico. Eccovi qua, servite. Sciacqueriate tanto bene la basilicola. E adesso vi faccio vedere che cosa facciamo. Per fare i cubetti al basilico, preparatevi un boccale per il frullatore a immersione con 100 ml di olio extravergine di oliva, un po' di cubetti di ghiaccio e tanta basilico. Queste tenevo 2 piantine, le ho scippate e ci ho già fatto tutto il fogliolino. E poi quello che non parla, l'imbuto, perché dopo ci servirà. Boccale, olio e ghiaccio. E iniziamo a frullare. Adesso uniamo il basilico un po' alla volta, così. Ecco qua, vedete? Ecco qua, siamo pronti per fare i cubetti. Ora prendete una bottiglina, questa qua col tappino tipo biberon, e 2 vaschette, queste qua, per fare i cubetti di ghiaccio. Ho trasferito tutto il mesca Francesco con il basilico, il ghiaccio e tutto questo presso in questo biberon. Adesso siamo pronti per fare i cubetti, perché il basilico non da mai mancare in nessun piatto. Ecco qua. Ecco qua ragazze, sono pronte i nostri cubetti al basilico. Li mettiamo nelle bustine e poi li mettiamo direttamente nel freezer. Preferisco fare i cubetti perché quando le foglie le andiamo a mettere nel surgelatore e le cacciamo, si spaccano, si fanno 1000 pezzi e non hanno più quel bel colore di verde brillante. Invece così con il ghiaccio mantenete il colore verde brillante delle foglie e il sapore integro. Un bacio e facciamo sapere se facete questi cubetti al basilico. La stessa ricetta potete fare anche i cubetti di prezzemolo.